Questa trasmissione è offerta da Palaghiaccio Pontebba. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. So good, so good, so good, so real. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. Love is so, please don't stop it. You got me riding in your jean pocket, laying your body on the shag carpet. Oh, you know I love it, so please don't stop it. It's like a powerful with a little bit of tender and emotional sexual. Una buonasera cari telespettatori e telespettatrici, piacevolmente in diretta assieme a voi qui da un ponte che di fatto è già di per sé un simbolo, perché qui c'era il confine fra Italia ed Austria. Lo sentite, non lo voglio definire rumore, questa è musica, questa è l'acqua del torrente Pontebana che fa da sottofondo alla prima edizione di FENART Pontebba 16-18 luglio 2021. Questa vuole essere proprio la celebrazione di della materia prima tipicamente contadina, anche di alta montagna. E con il fieno si può fare arte e come, ve lo mostreremo in diretta assieme alla collaborazione tecnica del nostro Simone Caramaschi, che è già in ripresa su questo trio che sorride perché questi arrivano da Osijek, Croazia, e vi accorgerete che il tema Covid è al centro dell'attenzione di FENART. In questo caso il nostro amico croato sta provvedendo a realizzare un bel siringone, quindi quando non sapendo benissimo il croato gli ho chiesto ma che roba è, e lui mi ha detto vaccina, quindi si parla di vaccini e come, sapete quanto sono importanti soprattutto in questo periodo con la pandemia che c'è, è silenziosa ma i numeri stanno leggermente ritornando a salire, quindi per chi vuole, quindi, e lo sottolineo per chi vuole, il vaccino al momento è l'unica soluzione. Ma non parleremo di Covid, ma parleremo appunto di FENART. Voglio salutare subito Walter Bonati, lo abbiamo conosciuto già in occasione di una stagione più fredda con non si lavorava al fieno bensì la neve e il ghiaccio, e quindi siamo partiti proprio da lì e causa anche la pandemia di cui parlavamo prima ci siamo trasferiti sulla stagione estiva, in quanto d'inverno non abbiamo potuto realizzare il nostro sesto festival della neve, e così assieme agli scultori che solitamente lavorano la materia effimera, la neve e il ghiaccio, abbiamo pensato così di partire con questa nuova iniziativa che è legata al fieno e alla paglia. Allora Walter, tra l'altro il nostro Campigotto, che saluto, è alla regia, dovrebbe aver mostrato, se no lo farà fra pochi istanti, un simbolo che ci porta in alto in località Calvario, dove è stata allestita una scritta che, per chi lo abbiamo visto io e Simone arrivando qui a Pontebba, si dice che appunto si annuncia che c'è FENART. Esatto, questa è una prima realizzazione che abbiamo fatto noi artisti autoctoni, così per lanciare questa nuova iniziativa. È stata una sfida di amici e non si pensava di riuscire a creare questa bellissima scritta, ma diciamo in poco tempo siamo riusciti, grazie all'impegno di numerosi volontari, a realizzare questa opera. Al tuo fianco c'è una certa Arianna Donadelli, assessore alla cultura, e con che altre deleghe? Abbiamo le associazioni, il turismo, l'urbanistica e l'edilizia poi. Allora Arianna, dobbiamo spiegare come nasce FENART. FENART appunto nasce da una trasposizione dalla neve al fieno. È stata proposta dagli stessi scultori, che hanno chiesto agli organizzatori ma perché non fare anche un'edizione estiva, e quindi Walter e i suoi collaboratori hanno accolto questa idea e si sono informati. Gli scultori sono tornati volentieri a visitare il nostro paese e così abbiamo montato questa edizione. Senti, abbiamo visto col drone le immagini di quella gigantesca scritta realizzata con che materiale? È stata realizzata in paglia perché dà un contrasto migliore rispetto all'erba appena tagliata, perché è più gialla. Le dimensioni sono 22 metri di larghezza per 44 di altezza ed è stata
come si dice, realizzata da volontari con le tecniche che potevano solo immaginare, perché ancora non avevano mai visto. Ecco, dobbiamo dire che in municipio c'è una mostra, così mandiamo anche le immagini che il nostro Simone ha realizzato, una mostra che è assolutamente esclusiva. Entrando a destra c'è una mostra che abbiamo già visitato in passato, adesso ce n'è un'altra che porta alla Grande Guerra. Sì, è una mostra realizzata dall'associazione Quelli delle Montagne Restituiscono, con reperti recuperati sulle nostre montagne, appunto, e in particolare sul percorso del tematico Bombach-Graben, in cui sono stati recuperati e ricostruiti i vecchi fortini di guerra combattuta proprio nella nostra zona, dove ci hanno proprio vissuto i nostri soldati austriaci o italiani, si sono confrontati. La mostra è composta da 2 sale, una per il tempo libero, in cui anche se soldati che si fronteggiavano passavano comunque dei momenti conviviali quando non dovevano scontrarsi tra di loro, e poi c'è una seconda sala più tecnica che contiene le armi piuttosto che proiettili o arnesi che utilizzavano per combattere. Allora io vado un attimo dall'amico di Osijek e gli chiediamo come sta andando. Buongiorno, Nicola. Ciao Nicola, e che cosa stai realizzando? Questa siringa, no? Per il vaccino? Sì, vaccina per tutto il mondo. E poi c'è l'albero della vita. Sì, domani albero della vita è una bestia fantastica. Fantastica ma terribile, perché quella è la rappresentazione del Covid. Un poco possibile, un poco drago, un poco colomba, combinazione molti animali. Drago e colomba, e quindi colomba la pace, quindi speriamo che arrivi la pace sanitaria, e vedete che grazie al nostro Bonati dell'associazione Valgleris c'è l'esposizione appunto del cartello, ci sono varie compagini che stanno realizzando le sculture in fieno. In questo caso la Croazia si presenta con Nicola Faller, Marija Parusic, Simon e Padovan, quindi questo è il trio che si sta realizzando questa scultura. E allora noi ci spostiamo, intanto vediamo questa bestia vicina, ed è, guardate, io sono alto poco più di 1,70 m ed è veramente imperiosa. Qui continuiamo a vedere, prima ha piovuto un pochino, adesso per fortuna la precipitazione si è stoppata, e quindi qua si andrà avanti fino a domani. C'è anche, salutiamo la gente della polizia locale di Pontebba, c'è ovviamente il sindaco che salutiamo, il sindaco Buzzi. Come va? Buonasera. Bene, buonasera a tutti, benvenuti, ben arrivati a Pontebba per questa nostra prima edizione di FenArt, un'iniziativa nuova che abbiamo voluto inventare assieme alle associazioni del paese per ricominciare. Il tema che abbiamo scelto è la rinascita, proprio perché vogliamo dare un segnale, un impulso anche alle attività locali, al turismo locale della nostra zona, della nostra vallata, attraverso questa iniziativa estiva, è il primo anno, e vuole essere qualcosa di originale che dal fieno e dalle opere che realizzano questi artisti che arrivano da diversi paesi d'Europa, il messaggio che si lancia è quello di ricominciare, di rinascere, e vogliamo in qualche modo promuovere anche quello che è il nostro territorio, le nostre malghe, le nostre attività commerciali, il nostro paese, la nostra Canal del Ferro Valcanale, con tante peculiarità, e anche attraverso questa iniziativa vuole essere un motivo di orgoglio. Buzzi, adesso sono passate 4 motociclette, tutte con targa austriaca, questo è un tratto di strada che è quasi un monumento. Beh, ci troviamo in mezzo al ponte di confine, quello che era fino al 1919 il confine fra l'impero austro-ungarico e il Regno d'Italia, perciò Pontebba ha una storia particolare. Qui alla mia destra ci sono i cippi di confine austriaci, dalla parte sinistra c'è il cippo della Repubblica Veneta, e qui il transito degli amici austriaci ma anche germanici e del nord Europa è intenso, è notevole nei mesi estivi, ma non solo, anche tantissimi cicloturisti che percorrono la ciclovia Alpe Adria, che di qui passano ogni giorno e arrivano dall'Austria, dalla Slovenia, dall'Olanda, dai paesi dell'Europa, perché da Salisburgo arrivano poi, come sappiamo, fino al mare.
Allora, grazie al sindaco Buzzi, ma lo ritroveremo fra un attimo. Io vorrei andare un attimo da Giulia Artico che come un missile da Sauris ha raggiunto la zona del Pontebbano. Ci eravamo visti nella realizzazione dello speciale a Sappada, anche allora non era mancata la pioggia, ma oggi per fortuna ha mollato prima. Ben ritrovata. Ciao Daniele, Come va? tutto bene? Allora, intanto non sei da sola, ma ci sono queste altre due anime. Questo team meraviglioso di donne che mi hanno accompagnato in questa avventura, che sono Donatella Rebecca ed Elke Berlasso. Che cosa stanno realizzando? Stanno rifinendo delle api, perché il lavoro che abbiamo portato è quello collegato alle api che c'è all'inizio del paese, non so se l'hai visto arrivando, con un grande esagono e con delle api posizionate attorno, perché non può esistere un mondo dove non venga rispettata l'ape, perché dove vive l'ape e dove vive bene l'ape può vivere bene anche l'uomo, diversamente no. Giulia, siete voi la squadra che di fatto concorre, no? Sì, noi siamo la squadra italiana e con onore dico tutta al femminile. E tu arrivi da Sauris, perché? Io arrivo da Sauris perché ero a fare un laboratorio a Sauris, e quindi, però avevo le mie valide che continuavano il lavoro e sono arrivata giusto in tempo per riuscire a essere qua. Fieno, materiale povero, è tutto uguale il fieno come viene selezionato? Assolutamente no, il fieno non è tutto uguale, io utilizzo sempre un fieno tagliato possibilmente a falce, quello sarebbe il massimo, d'alta montagna, un primo taglio perché è il più lungo, e poi ogni fieno ha una sua fragranza, una sua storia, riesce a far esplodere ricordi magari che altri fieni non hanno, sono molto molto diversi i fieni. Oggi le api, ma col fieno tu hai creato molte altre cose. No, decisamente molte di più. Le api perché sono profondamente collegata, sono un'apicoltrice e sono profondamente collegata alle problematiche che hanno questi esseri assolutamente necessari per la vita sulla Terra. Per cui il mio appello è sempre quello, in un mondo dove non possono vivere le api non vive neanche l'uomo, ricordatevelo. Giulia, ci fai vedere un attimo, questa è la materia prima, diciamo dove è stato... Questo è stato tagliato e asciugato da Walter, dal suo gruppo di ragazzi del posto, e devo dire che è eccezionale, è veramente una materia prima con i fiori, con dentro tutte le essenze del prato, quindi veramente una materia prima meravigliosa. Come si conserva? Non hanno problemi, se dovessero prendere l'acqua sgrondano e sono più belle di prima. Allora, io vorrei andare, fra poco penso che dovremmo andare in pubblicità, o andiamo direttamente in pubblicità, posso andare dalla Simone? Ah sì, certo, sì, però prima dell'intervista, magari la mandiamo dopo la pubblicità, vorrei andare da queste due signore, 2 secondi, così. Come state? Bene, benissimo, grazie. A che punto siamo arrivati? A buon punto direi, sì, grazie soprattutto alla capacità qui direttiva organizzativa di Giulia. Sì. Lei arriva da? Io vengo da Padova, sì, ho la passione un po' per l'arte, la scultura e quindi Giulia mi ha coinvolta in questa avventura. Signora, lei che ruolo ha? Lei mi sta praticamente... Sto sforbiciando, sto togliendo la paglia in eccesso in modo che il corpo dell'ape prenda forma. Anche lei è veneta? No, io sono friulana. Da dove arriva? Da Udine. Da Udine, perfetto, avevo ipotizzato che fosse della zona del Padovano. Allora noi adesso ci fermiamo e così rispettiamo i tempi, andiamo in pubblicità e vedete che guarda caso davanti ai Minions ci sono dei piccoli con attratti da queste figure mitiche appunto rivolte ai bambini. Qui invece è arrivato un signore da una Malga Giazzat dal monte appunto che non è lontano da qua, Daniele Matiz, ma ne riparleremo subito dopo la pausa pubblicitaria. It's like a powerful
Eccoci in diretta, sapete quanto sono appassionato di campanili e di chiese e fatevi delle domande e datevi delle risposte. Che campanile sta suonando? È il campanile di Pontebba, Santa Maria Maggiore. Quando prima mi hai chiesto che chiesa è, ti ho chiesto quale, perché ce ne sono due, perché una è di Pontebba e una è di Pontafel. Pontebba Santa Maria Maggiore e Pontafel San Giovanni. Grazie, ma torniamo dall'assessore fra pochi istanti. Andiamo da Daniele Matiz. Senti, questo è il frutto, buongiorno a te, grazie anche perché sei stato allertato e hai risposto subito all'appello del sindaco e dell'intera amministrazione comunale. Questo è frutto delle tue fatiche? Sì, allora diciamo, io arrivo da Malga Glaciat, che è a 1300 metri qua sopra Pontebba, un posto molto panoramico. E lì facciamo allevamento di vacche da latte, capre e pecore, e con il latte facciamo, questi sono alcuni prodotti, formaggio stagionato di malga, che è un classico delle malghe della montagna friulana, la ricotta fresca fatta stamattina e poi altri derivati, il burro oppure dei formaggi caprini. Senti, com'è lavorare in quota? Beh, noi abbiamo appunto due attività, la parte del caseificio, gestione animali, e poi la parte di agriturismo. L'agriturismo appunto richiama tanti amanti della montagna, soprattutto in questi anni, in questi ultimi 2 anni, e quindi abbiamo comunque, non siamo isolati, c'è sempre un giro di gente, anche stranieri, che vengono su per conoscere questo mondo. Senti, il fieno è protagonista di questa manifestazione culturale artistica, ma il fieno è probabilmente lo stesso alimento del quale si nutrono i tuoi animali? No, beh, i nostri animali in Malga si nutrono esclusivamente di pascolo, di erba e fiori che trovano sui pascoli, e quindi questo è un po' anche il valore aggiunto dei prodotti che vengono realizzati con il latte. La Malga, quando hai cominciato a conoscerla? Beh, diciamo che tutti i bambini che vivono qui in montagna conoscono il mondo delle malghe fin da bambini. Io ho preso in gestione la Malga Glaciat da 4 anni insieme ai miei soci, abbiamo una società agricola, siamo qua della valle, e quindi portiamo avanti questo modello di gestione del territorio che è tradizionale di questi luoghi, della montagna friulana. Senti, da piccolino io faccio sempre queste domande ma che ci portano un po' indietro nel passato. La montagna vista da te piccolo com'era? Ma la montagna io l'ho sempre frequentata con mio padre, amante, alpinista e escursionista, e quindi l'ho sempre vissuta come un'ascesa appunto a raggiungere vette, a raggiungere quote alte, e da lì poi si è trasformata anche in una passione, una convinzione di rimanere a vivere in montagna con la mia attività. E poi quella appunto di prendere in gestione una malga e quindi di passare parte dell'anno in quota. Grazie a Daniele Matiz. È arrivato anche Maurizio Baron, presidente del Palaghiaccio. Vorrei provare a inserire Baron, così, assessore, questo che cos'è? Quella è una cornice che abbiamo preparato noi in maniera molto artigianale di fieno per dare la possibilità ai turisti di fare alcune foto. Oltre a questa ce ne sono altre in via Roma che possono essere utilizzate dai bambini per fare dei disegni con i gessetti come se fossero dei madonnari con le loro impressioni di fan art, oppure per fare le foto. Baron, allora selfie le abbiamo fatto. Abbiamo Fenart Pontebba, hashtag Fenart Pontebba, idem emozioni di confine. Palaghiaccio è una realtà che si è ormai consolidata da queste parti, abbiamo anche delle immagini. Palaghiaccio ormai è consolidato, purtroppo adesso tutti questi mesi siamo stati chiusi per il discorso della pandemia, siamo riusciti a aprire il mese di febbraio con tutte le precauzioni, con tutti i protocolli necessari. E adesso abbiamo riaperto oggi, teniamo aperto fino al 20-22 di agosto, quindi abbiamo la possibilità, tutta la gente che viene a Pontebba anche adesso per il periodo estivo, di avere anche lo svago del palazzetto. Speriamo che la gente ha cominciato a tornare a girare, quindi abbiamo gente, sì, anche prospettiva. Anche oggi c'è già una buona affluenza,
quindi chiaramente programmi non ne possiamo fare, perché fino a quando non sappiamo la situazione come si evolve, anche programmi di spettacoli, di altre cose non possiamo farli. E poi vediamo più avanti, quando riapriamo il mese di settembre-ottobre, vediamo come succede, insomma. Senti, per chi ci sta guardando da casa, ci puoi spiegare come funziona, cioè, la gestione di un palaghiaccio? Uno arriva, paga l'ingresso e finisce là. Dietro c'è un lavoro abbastanza importante. Bisogna chiaramente preparare la pista, preparare tutto quello che è inerente, quindi pattini, controllare che sia tutto a posto, vedere che il ghiaccio sia a posto, cioè controllare la gente, come adesso per il discorso della pandemia bisogna preparare, quindi preparare tutte le carte, adesso la gente deve dichiarare, deve fare tutte le precauzioni che ci sono, e poi chiaramente bisogna seguire la gente quando è in pista, che pattinino in un certo sistema, che non ci siano qualcuno che fa quello che vuole, insomma c'è una certa organizzazione, quindi ogni giorno devi essere sempre a controllare quello che succede, quello che non succede. Ti chiedo il ghiaccio, il fondo, come si mantiene? Il fondo si mantiene, ci sono delle serpentine sotto che chiaramente c'è un prodotto apposito che gira sotto in queste serpentine e ghiaccia. Difatti adesso per fare il ghiaccio, questo periodo qua, abbiamo dovuto cominciare già 4 giorni fa, che chiaramente più caldo è fuori, più tempo sta a fare il ghiaccio. E poi il ghiaccio si mantiene con un elevato costo anche chiaramente, cioè non è una cosa da poco. Cioè chiaramente i costi elettrici e tutto ci sono, quindi non è semplice, ecco. Il palaghiaccio nasce quando? Il palaghiaccio è nato circa 30 anni fa e poi piano piano, prima era una pista aperta, poi piano piano è stato chiuso, è stato fatto tutti i lavori grazie alle varie amministrazioni comunali, a tutti i fondi che sono arrivati, e anche adesso stiamo facendo dei lavori per fare la zona fitness, quindi con delle saune, dei bagni turchi, sempre per dare la possibilità alla gente di dare più servizi possibili e immaginabili, insomma, oltre alla palestra e a tutto. Cioè piano piano viene una cosa molto, che ha di un certo livello, ecco, non una cosetta solo palaghiaccio. Allora, noi abbiamo un'intervista che ho realizzato poco fa nella sede del comune di Pontebba. Io vorrei approfittare ancora un attimo delle persone che abbiamo qua e poi la manderemo, così abbiamo più tempo per eventualmente spostarci. Io vorrei andare un attimo dal signor Aldo Segale della Cicloassi Friuli, che è qui che mi aspetta ed è reduce da una manifestazione ciclistica che si è svolta in mattinata. Sì, si è svolta stamattina il secondo Gran Premio Alpi Giulie, Memorial Lorenzo Catarossi, che partendo da Sella Nevea, dal rifugio Giulia, è arrivato sui piani del Montasio. Si tratta di una manifestazione ciclistica a cronometro individuale, che ha visto alla partenza oltre 30 atleti provenienti un po' da diverse parti d'Italia, oltre a diversi club regionali. C'erano anche club del Veneto, dei club dal Lazio, dalla Romagna, anche dalla Lombardia e dal Trentino. Ecco, ti chiedo, domani è un altro giorno e ci sarà un'altra manifestazione che invece parte da dove? Beh, domani si svolgerà una manifestazione che ormai è un classico di queste zone ed è la 13ª edizione del Gran Premio Canal del Ferro Valcanale, una manifestazione che praticamente raggruppa tutti i comuni di questa comunità, inserendo dentro anche il comune di Tarvisio, che verrà attraversato dopo per poter raggiungere l'arrivo di Sella Nevea attraverso Cave del Predi. Diciamo che cos'è la Cicloassi Friuli? La Cicloassi Friuli è una società nata molto vecchia, è nata nel 1956, praticamente non dalle ceneri, da una specie di contestazione di un gruppo di
amici e un gruppo di tifosi dell'Udinese, un club dell'Udinese che aveva sede in via Martignacco, che in quell'anno l'Udinese ebbe una penalizzazione causa una partita, non so se comprata, venduta, qualche pastetta fatta nel calcio, e da parte della Commissione Appello Federale della Federazione Calcistica venne l'Udinese retrocessa in B. A questo punto gli sportivi di questo club hanno detto "Von de Ballon, si dinga le biciclette", e così è stato fondato il Ciclo Assi Friuli con le iniziali appunto del CAF, Commissione Appello Federale della Federazione. È nata così, di punto in bianco, ma anche non proprio una contestazione. Questi sportivi che volevano ricreare e dare uno slancio anche allo sport del ciclismo tramite tanti ragazzi che in quel periodo si avvicinavano allo sport delle due ruote. Tant'è vero che i primi successi vennero subito con un campionato italiano conquistato da Baldissera Velleda, e nell'anno successivo, nel 1957, un campionato italiano a squadre che vide appunto 4 atleti del Friuli Venezia Giulia della città di Udine conquistare la famosa Coppa Adriana, che era un campionato italiano a squadre, praticamente a cronometro. Allora, Aldo Segala rimane qua, vediamo se avremo ancora qualche minuto. Io intanto lancio l'intervista appunto che avevo preannunciato poco fa, poi andremo direttamente in pubblicità. Io ho tempo di fare una cosa, banchetto assieme al sindaco Buzzi, quindi l'intervista che ho realizzato con una artista di Castiglions di Strada che espone le sue opere che portano dritti in mezzo alla natura della bassa friulana, e quindi la zona appunto di Castiglions di Strada e non solo. Questa appunto pittrice è Francesca Patat, che non a caso espone a Pontebba perché proprio a Pontebba ha trovato il suo amore. Quindi grazie alla regia andiamo con l'intervista. Ed eccola qui, questa è Francesca Patat, siamo nella sala consigliare del municipio di Pontebba e qui ci sono le sue creature, le sue opere artistiche. Diciamo che questa signora è di Castiglions di Strada, ma di fatto ha allestito questa mostra perché a Pontebba ha un interesse particolare, cioè il suo moroso, che è un certo Lorenzo Buzzi. Assolutamente è così, infatti le zone ritratte sono quelle ancora della Bassa Friulana, mentre ecco sì, la zona espositiva è Pontebba, luogo di visite, puntate, insomma. Senti Francesca, che cosa trova il visitatore? Trova le zone della natura, del biotopo, delle zone di risorgiva e dintorni di Marano, piccoli sprazzi di verde, di natura del circondario delle nostre zone. Allora, lei si definisce timida, mi ha detto io comunico dipingendo. Sì, assolutamente, è quello. È l'ambito che si sceglie per predilezione da quando sono piccola. Senti la tecnica? La tecnica è una tempera su diversi materiali, quindi spazia dalla tela alla carta, carton legno. Tempera perché è il materiale più antico con cui è iniziata la pittura, perciò è anche il mio preferito. Vediamo opere di dimensioni normali ma anche piccoline. Anche molto piccole, formato quasi cartolina perché un po' riecheggia le miniature, perché sono comunque momenti di visione limitata, ma... Quando hai iniziato a dipingere? Ho iniziato a dipingere seriamente con l'Accademia di Belle Arti, mentre prima disegnavo dai banchi di scuola alla carta in casa. Ecco. Allora, questa è una mostra che è di fatto visitabile sino a domenica sera, quindi contemporaneamente alla prima edizione di FenArt qui a Pontebba. Era la mostra allestita da Francesca Patat, quindi venite a visitarla, siamo al primo piano del municipio.
Eccoci qui, terza parte, come vedete ho cambiato un attimino l'abbigliamento. Arianna, com'è? Mi dona? Perfetto, perfetto. Grazie. Dopo Sei uno di noi. Tutte le dirette così d'ora in poi. sempre con Fenart. Walter, allora noi dobbiamo parlare, perché qua abbiamo parlato di fieno, di enogastronomia di alta montagna, più che di direi solo gastronomia. Ci sono dei sassofoni. Sì, i saxofoni ci introducono a quello che sarà il prossimo evento che ci aspetta, perché noi guardiamo sempre avanti, e quindi già il prossimo weekend ospiteremo il 9° Festival del Sax, e con la presenza di 9 professori di fama internazionale. Ci saranno dei corsi a cui sono iscritti 50 allievi che per 5 giorni verranno qui a Pontebba a seguire delle lezioni, e dopo ci saranno tutta una serie di concerti presso il nostro anfiteatro davanti alla chiesa di cui parlavamo prima, e quindi un weekend all'insegno della musica, dell'insegnamento e del sax. Ecco, quindi ripetiamo un attimo le date. Dal 23 al 26 di luglio. Venite pure ad ascoltare il bellissimo suono di questi sax. C'è un'anima che spinge l'abbiamo visto prima in comune. Sì, questa è stata organizzata dalla banda del Santuario di Pontebba, in particolare dal presidente Guaric Roberto, con la direzione artistica di Alex Sebastianutto, che è un grande musicista di Povoletto, che da anni che è stato insegnante della banda di Pontebba, e dopodiché è rimasto lasciato a noi per quanto riguarda l'organizzazione di questo festival, che oramai è diventato un festival conosciuto in tutto il mondo. Abbiamo avuto e abbiamo ancora allievi che arrivano dalla Cina, abbiamo dei professori che arrivano dalla Francia, dall'Inghilterra, quindi è un festival di riferimento a livello internazionale del sax. Senti, approfittiamo dell'occasione per chi ci guarda da casa, ma l'associazione Valgleris che cos'è? L'associazione Valgleris è un'associazione legata allo sport in generale. Gestiamo una pista di fondo nel periodo invernale, e in questi ultimi anni, grazie un po' al Festival della Neve e del Ghiaccio che abbiamo ospitato per 5 edizioni, e a questa nuova edizione del Festival del Fiemo, siamo un'associazione a tutto tondo che si occupa un po' di tutta la promozione del nostro territorio, sia sportivo che anche turistico. Ecco, da Pontebba per un attimo scendiamo nel cuore della Bassa Friulana. I giorni scorsi ho incontrato Vittorio Sgarbi, che si trovava appunto nella località legnanese per la presentazione di un suo lavoro. Io ringrazio Angela per avermi inviato qualche riga su un altro evento culturale che si svolge a Lignano. C'è un filo rosso che lega la piccola età glaciale veneziana del Settecento con la crisi climatica di oggi, e si intreccia con le burrasche del Mare Egeo e l'ironico contrasto tra Wurm, il nome dell'ultima grande età glaciale terminata circa 10.000 anni fa, e Worm, caldo, cioè la caratteristica che diventerà sempre più evidente nel clima futuro. L'Orchestra Giovanile Filarmonici Friulani, insieme al meteorologo Luca Mercalli, in stagioni ieri, oggi, domani, va a dipanare e descrivere questo viaggio nel tempo grazie alla musica di Salieri, Vivaldi, Schubert, Haydn, gioco a parole originali, per raccontare come le stagioni si trasformano e di come si evolvono i nostri occhi. 3 gli appuntamenti in programma: venerdì 23 luglio alle 19:30 nella chiesetta del Santa Maria del Mare a Lignano Sabbiadoro, sabato 24 luglio alle 17 in Val Saisera per Carni Armonia in collaborazione con Risonanze e Nano Valbruna, domenica 25 luglio alle 11 al laghetto Minisini di Gemona del Friuli. Tutti i concerti che sono a ingresso gratuito con prenotazione consigliata. Le informazioni si trovano su www.filarmonicifriulani.com. Tra l'altro un saluto anche a Don Alessio Geretti, che ieri appunto si trovava per una presentazione nella località balneare lignanese. Come si presenta l'autunno? C'è sempre questa maledetta incognita del Covid, ma l'associazione Valgleris si sta preparando a qualche evento? Sì, noi abbiamo già in programma una serie di eventi che ci porterà fino all'evento, diciamo, più legato alla nostra Pontebba, che è il Settembre Pontebano, con la fiera mercato che è da più di 500 anni che viene svolta qui a Pontebba, che è una delle più datate del Friuli Venezia Giulia, quindi un appuntamento molto legato ai pontebani e al ritorno degli ex pontebani nella nostra Pontebba, con una sagra mercato e con il termine dei festeggiamenti.
Arianna, allora grazie per la maglietta, sapete che io quando mi muovo sul territorio mi piace uniformarmi a chi ha il coraggio e la voglia, perché spesso sono volontari che danno molto del loro tempo libero. Mi spieghi un po' la maglietta? La maglietta porta il primo simbolo di Fenart, che sono 2 occhette fatte di fieno. A queste poi sono succeduti il simbolo che hanno creato i volontari sotto la chiesa del Calvario, che è la scritta, che riporta proprio lo stesso font, e poi sono nate la prima scultura nata di promozione dell'evento sono state le api, che adesso Giulia Artico sta continuando a costruire per il nostro paese. Allora, proprio per mostrare dove siamo, ti chiedo di dirci quanto importante è la caserma Fin, Gollino e Marinelli. È stata importante la caserma della finanza fino all'apertura poi dei confini, quando purtroppo Pontebba ha subito una profonda crisi dal fatto che, spostandosi gli spedizionieri, i doganieri, finanza, polizia e ferrovieri, Pontebba si è un po' svuotata. Ora speriamo di poterla trasformare in un ostello per cicloturisti, oppure l'idea anche di inserirci una parte museale, in modo che sia un punto di rinascita e riconvertita per la nuova funzione che avrà Pontebba, che è puntata più che altro sul turismo piuttosto che sulla funzione doganale. Ecco, e quindi abbiamo visto, nonostante le condizioni meteo incerte, anche molti cicloturisti. Sì, è la nostra fortuna. A differenza di altri paesi della valle, Pontebba ha la fortuna di ospitare la ciclabile proprio che passa all'interno del paese. Ci sono centinaia e centinaia di passaggi giornalieri, soprattutto nel weekend, tant'è che nella nostra piazza non si trova neanche un posto auto, perché veniamo proprio invasi per fortuna dai cicloturisti. Mancano un po', c'è da dire, i servizi, ma ci stiamo attrezzando. C'è in progetto la ristrutturazione del vecchio albergo Pontebba, con un ostello per cicloturisti e un ristorante al piano terra, nonché un noleggio di proprio biciclette. E poi altre piccole, c'è il centro intermodale, interscambio bicigomma. Ci stiamo attrezzando, ci stiamo lavorando, oltre ai vari eventi. Allora io vorrei tornare un attimo dal sindaco Buzzi e guardavo appunto a quello che diceva Arianna, appunto la caserma Gollino e Marinelli, e vedi questo traffico finalmente che ci è leggermente mancato in questi mesi. Sì, sicuramente da alcune settimane si è notata una ripresa del turismo, dei passaggi, delle presenze, anche di turisti che arrivano da oltre confine. Sono ripresi anche i cicloturisti austriaci e i cicloturisti che arrivano anche dalla Germania e dall'Olanda, e questo è un segnale importante, perché dal punto di vista economico si è sofferto molto nei mesi scorsi. La scorsa estate un po' meno, ma tutto l'inverno e la primavera sono state molto difficili dal punto di vista economico. Adesso questa presenza è sicuramente importante, ci permette di sperare nel futuro, di ricominciare e di poter così attuare iniziative come questa, ma anche altre, perché come amministrazione stiamo lavorando a tanti appuntamenti e tante iniziative. Ecco, e vediamo tante persone, ci sono delle coppie, e chiederei a Simone di riprendere quell'anziano con le bretelle là in fondo, se puoi, grazie, proprio per lanciare un pensiero a quegli anziani che sono stati costretti, barricati in casa a causa del Covid, e che finalmente possono ritornare a respirare un po' l'aria aperta. E poi verso il torrente Pontebbana vedete dei bambini su dei passeggini, degli anziani, dei nonni, dei genitori, delle mamme, che finalmente si stanno riappropriando del loro territorio. Non so se siano di Pontebba o meno, ma non importa, vero Assessore? Loro sono importati, nel senso che Pontebba vive con i propri cittadini, ma vive anche molto di seconde case, gente che per lavoro si è dovuta spostare, ma che ritorna sempre molto volentieri per le feste, ma non solo, proprio per i periodi estivi o invernali. Anzi, adesso c'è un incremento, diciamo, di gente che dalla città vuole ritornare nei piccoli paesi, che offrono natura e offrono piccole suggestioni. Allora, vedete che i bambini si stanno avvicinando al formaggio che mangeremo noi, io, Caramaschi, l'assessore e il sindaco, e poi subito dopo, vieni un attimo, dopo la pubblicità, di chi sei? Si presenti. Io sono Hermes. In realtà, vedi? In realtà, c'è il vieni Hermes. Ecco, ciao.
però Ma se sogna il buon mangiachi, no? Sì, ogni mona sta qui bene. No? Sentilo, questo è Carnico. Torniamo qua dopo la pubblicità perché voglio fare delle domande a quest'uomo, a tra poco. Eccoci con l'ultima parte di questa trasmissione che stiamo trasmettendo in diretta da Pontebba. Saluto Hermes De Crins, l'abbiamo visto prima della pausa, sindaco di Ravascletto. In giro con tua moglie, ti liberiamo subito perché sennò mi corre dietro poi. Sì, sicuramente, no? Però è sempre bello venire. Io vengo, quando ci sono delle manifestazioni, vengo volentieri perché c'è sempre qualcosa da imparare. Ed io tra l'altro ho coniugato questo ragionamento dell'Art Fieno, no? Legato un po' a quello che abbiamo fatto noi, che abbiamo fatto come comunità montana delle stalle in 3 realtà della Carnia, Ravascletto, a Preone e a Sutrio, e dove la maggior parte degli animali sono stati comprati dalla gente del posto. Spiega bene, cosa ha fatto esattamente la gente del tuo paese di Sutrio e di Ravascletto? Praticamente tanti di loro hanno comprato una mucca e il proprietario, perché poi l'abbiamo data al giovane che porta avanti la gestione della stalla, lui ogni anno per 4 anni poi ci ritorna in beni che chiaramente sono o i formaggi oppure parte dei vitelli che ce li incarta e ce li mette via bene sottovuoto e di conseguenza quello poi ritorna a noi e nel giro un po' di tempo recuperi una parte di quello che è stato un investimento molto bello dal mio punto di vista. Diciamo che come nelle grandi società ci sono i dividendi che non sono in soldi ma sono in formaggio. Sono in beni strumentali, che quella è la cosa più importante, tra l'altro visto la realtà con cui viviamo abbiamo cosa bella, sana e mangiamo bene. Sindaco, approfittiamo perché noi amiamo e battiamo molto volentieri il territorio Ravascletto. Nei prossimi mesi succederà qualcosa di importante? Ma adesso stiamo portando avanti una serie di iniziative, stiamo tra l'altro partendo con la comunità montana che abbiamo messo in piedi in poco tempo ultimamente perché avevamo dei problemi e adesso vediamo un po' come organizzarci con i vari assessori, ma anche noi aspettiamo perché con questo problema del virus non sappiamo se potremo fare la nostra festa, ma ci proviamo. Senti, ma con questa nuova comunità montana che cosa c'è da aspettarsi? Ma intanto io penso che ripartiremo per completare velocemente tutti gli interventi che dobbiamo fare e così penso anche nelle altre comunità montane, anche questa della Val Canale, perché altrimenti la Regione avrebbe ben di che dirci non vi do dei fondi finché non spendete quello che avete, perciò velocità nella spesa e poi richiesta con progettazione valida insomma in giro. Grazie al sindaco di Ravascletto e grazie anche alla sua signora che di fatto si è stoppata un attimo. Io credo che la Donadelli deve aver chiamato qualcuno perché qua, io non so se hanno sempre suonato così tanto le campane È sabato sera c'è messa a Pontafel, suonano le campane ma c'è messa a Pontafel, la domenica messa a Pontebba. Ecco, vedete che l'economia riprende. Simone, guarda alle tue spalle, perché dobbiamo dare anche dei messaggi di speranza. Questa è merce, ritengo, non so se è vuoto o carico, non è che ho i raggi X, però vedete che a 2 passi sta transitando verso sud questo convoglio merci e quindi sta andando verso Udine, quindi speriamo che anche l'economia... Dalla Polonia a Torino. Cioè, attenzione, vediamo, cioè Walter, tu sei in grado di dirmi? Sì, questo è un treno che sta andando a Torino, arriva dalla Polonia, perché io sono del settore, quindi riconosco le merci che arrivano. Pensa che razza di figurone mi stai facendo fare, cioè non è mai capitato nella storia d'Italia che uno vede passare e quindi torna dalla Polonia? Dalla Polonia, sì. Sai dirmi per caso anche cosa trasporta? Sono pezzi per la Fiat. Vabbè, io... Tu Donadelli non lo sapevi? No, questa mi mancava. Deformazione professionale. Vedi che è bello parlare con le persone perché escono sempre delle risorse. Anche che cosa trasportava. Senti Baron, anche per assicurare a casa, c'è ancora il Covid, si può accedere al palaghiaccio come? Accedere tranquillamente al palaghiaccio, quando si entra bisogna compilare un modulo dove si dichiara di non esserci, chiaramente in quel momento lì che non ci siano problemi, ognuno
compila, sia per i minorenni sono i genitori che compilano, e quindi noi si rilascia anche il numero di telefono e tutto. Se dovesse succedere qualcosa possiamo risalire alle persone che sono state in quel periodo al palazzetto. Quindi abbiamo dentro negli spogliatoi tutti i distanziamenti, quindi se c'è più gente abbiamo più spogliatoi da mettere la gente, quindi non c'è nessun problema, insomma. Allora però avevamo parlato, è giusto parlare dei negozi di vicinato e di territorio. Quelle composizioni con base fieno chi le ha realizzate? La Fioreria Ornella qui a Pontebba, diciamo che tutti i negozi di Pontebba e tutti gli esercenti di Pontebba hanno partecipato a questo Fenart andando a realizzare nel loro anche delle composizioni, chi delle composizioni, chi anche un ambiente dedicato al fieno, quindi abbiamo dei tavoli fatti con le balle di fieno eccetera, quindi tutto a tema fieno per questo splendido weekend. Allora, prima di questa diretta mi avevate fatto vedere una sorta di lista della spesa, addirittura dei progetti che sono arrivati dalla Repubblica Ceca, cioè i concorrenti, diciamo da dove arrivano? Sì, abbiamo una squadra ucraina, una squadra ceca, gli amici della Croazia, dalla Slovenia e 3 squadre italiane. Loro hanno mandato le loro richieste e ci hanno presentato molto dettagliati, anche perché a differenza della neve, dove siamo noi che forniamo un cubo di neve bianchissima 3x3x3, qui sono loro che ci fanno delle richieste rispetto al materiale di cui necessitano, perché è vero che la parte che si vede è il fieno, ma l'interno, quindi il telaio, è fatto di legno e di ferro, e quindi tutti hanno delle esigenze un po' differenti e sono molto, molto precisi e dettagliati nelle loro richieste. Gli ucraini, che sono chiaramente arrivati in aereo, ci hanno chiesto addirittura il numero dei guanti, la misura dei guanti, i tipi di arnesi che gli servivano, che noi in maniera puntuale abbiamo fornito. Infatti il gruppo croato mi diceva prima che prima del Covid erano stati anche nel Salento per dei concorsi appunto per la realizzazione di questo tipo di sculture, e anche in altre località infatti mi ha detto Alemania, quindi nella zona della Germania, quindi nel nord d'Europa. Adesso speriamo appunto che il Covid si levi definitivamente dalle puntini e che noi possiamo ritornare a rigustarci i nostri benamati territori. Sindaco Buzzi, perché venire a Pontebba? Adesso, oggi e domani perché c'è Fenart? Oggi e domani perché Fenart, domani ci sarà il clou dell'iniziativa, della nostra manifestazione, con la presenza di bande, gruppi folcloristici, un mercatino dell'artigianato, dei prodotti locali, perciò sicuramente domani le previsioni mettono bel tempo e vi invito a venire a Pontebba per apprezzare quello che vi offriamo domani. Ma poi non finisce con questo weekend, il prossimo weekend ci sarà il Saxophone Festival, a Ferragosto il tradizionale Ferragosto pontebano, poi l'8 settembre con la Sagra Mercato, perciò tutta una serie di iniziative che stiamo programmando, tra cui anche oggi la prima escursione turistica accompagnata in Malga Glazzat, poi ne avremo altre 3 nella zona di Pramollo, nella zona di Malga Poccetta. Abbiamo cercato di coinvolgere tutte le attività malghive in questi percorsi, in maniera che cerchiamo di far scoprire quelle che sono le peculiarità e i gioielli del nostro territorio. Ecco, di solito si dice nell'ambito c'è un fornitissimo chiosco, io vedo dei gazebi da quelle parti. C'è un fornitissimo chiosco dove si può degustare il fricco, il goulash, le grigliate, dolci, ma quello che voglio sottolineare è che a lavorare in questo chiosco ci sono tutte le associazioni del paese, ogni associazione gestisce uno stand con un prodotto particolare, puntuale, tutti assieme lavorano. Una cassa unica dove confluisce il lavoro di tutti e poi quello che è l'utile viene suddiviso fra le associazioni locali, perciò un forte senso di appartenenza, una forte voglia di ricominciare, di ripartire, perché Pontebba sicuramente è orgogliosa di quello che fa e cerca di offrire il massimo lavorando in maniera dura, ma i risultati si vedono, la presenza di persone e anche la bellezza di queste opere che possiamo apprezzare. Ecco, voglio anche approfittare dell'occasione che domani, sapete che il sabato e la domenica andiamo a visitare le località della regione dove raccontiamo gli eventi, altrimenti l'evento o comunque il territorio si celebra ugualmente. Domani saremo nella riserva del lago di Cornino, dove in serata verrà proiettato per la prima volta un documentario
Noi vi mostreremo, spero, credo, ma mi hanno già dato ampie garanzie, vi mostreremo proprio dal vivo delle vipere che si trovano da quelle parti e altri animali che appunto si trovano in quelle aree di Cornino di Forgaria, quindi domani vi attendiamo per una nuova diretta dal territorio. Poi volevo, c'è una particolarità, ve l'ho lasciata per ultima, la Donadelli ha dei problemi di allergia e questa è clamorosa. Buzzi, che ovviamente il sindaco sa tutto, dimmelo tu. È allergica al fieno? No. È meraviglioso. Però, dai, all'aperto sopporta, lavora, si impegna come tutti, come Walter, come Roberto, come tutti i presidenti e i collaboratori che qui si stanno impegnando al massimo. Certo l'allergia non la ferma, anche se le viene un po' di raffreddore, insomma dai, si supera. Dica Walter. Quando abbiamo proposto questo primo festival internazionale del fieno era l'unica che è stata un po' scettica, ha detto ma non avevi nient'altro da inventarti, proprio il fieno che è un... Abbiamo somministrato cosa? Abbiamo somministrato l'antistaminico per prevenire, perché preparando i giochi di fieno del Fen Park per i bambini mi si sono gonfiati gli occhi, quindi ho dovuto ricorrere ai ripari. Ho lavorato con mascherina, che il Covid ci ha fatto conoscere, e 2 paia di occhiali. Però lo facciamo volentieri. Ci siamo divertiti prima noi e speriamo adesso che si divertano tutti i bimbi. Questo, vedete, questo modo di porsi ricalca quello che diceva Buzzi poco fa, questa voglia di fare gruppo, stare tutti uniti, magari nonostante l'allergia che si combatte con l'antistaminico. Non voglio annoiarvi, è passato un convoglio ferroviario, cosa trasportava? Me lo sono perso. Ma non c'erano grandi scritte, però ero così curioso. Allora, io vi ringrazio, Sindaco, grazie. Assaggiamo i formaggi. Sì, come vero Dio. No? E le malga glazzate, dobbiamo degustare queste specialità che troviamo qui sul tavolo. Vedi, Caramaschi sta già puntando, quindi ritengo non solo la telecamera, sta puntando con lo sguardo. Guarda Caramaschi, questo è tutto per te. Tra poco se lo mangiamo assieme. Grazie cari telespettatori e telespettatrici, alla prossima, grazie Campigotto per la regia, ci vediamo sul territorio che amiamo molto, arrivederci. Laying your body on the shag carpet. Oh, you know I love it, so please don't stop it. It's like a powerful with a little bit of tender and emotional sexual. Questa trasmissione è stata offerta da Palaghiaccio Pontebba.